Amici di Fanner e appassionati di futsal, benvenuti al Tevere Roma, dove stanno per scendere in campo la Pisana Calcio a 5 e il Penta Pomezia per una sfida valida per l'8ª giornata del campionato di Serie C2 Girone B. La Pisana Calcio a 5, se vuole continuare ad avere ambizioni di primato, deve dare il tutto per tutto quest'oggi contro l'ostico Penta Pomezia, che viene da 3 vittorie consecutive. Tra breve il fischio d'inizio dell'arbitro. Passiamo intanto alla lettura delle formazioni. La Pisana schiera Mennini, Tagliacozzi, Marcucci, Melandri, Roccatani, Gizzi, Ridolfi, Carelli, Squadrani, Ridolfi e Donzelli e Silvi, mentre il Penta Pomezia Finizio, Maccarinelli, Sportoletti, Tarantino, Babusci, Reale, Valenza, Valente, Pucino e Casagrande. Così poi tiriamo il numero 1. Dai. Sembra pure l'otto. Ragazzo, va in piedi. Arriva finalmente il fischio d'inizio dell'arbitro con il primo possesso in favore della squadra di casa, che prova ad andare al tiro immediatamente, ma poi parte in contropiede il Penta Pomezia. È buono l'intervento del numero 3 che spazza in calcio d'angolo in scivolata. Sul punto di battuta Maccarinelli che scarica fuori per il numero 10 che prova la conclusione, ma di sinistro svirgola, il pallone finisce molto lontano dalla porta difesa da Silvi. Ridolfi, Tagliacozzo, allarga sulla sinistra dal proprio compagno di squadra. Tagliacozzo, Ridolfi, ancora Tagliacozzo, Marcucci, Tagliacozzo. Numero 10 Ridolfi, Tagliacozzo, scambia per Marcucci, Ridolfi, Squadrani, Tagliacozzo per Squadrani, che poi parte in verticale lasciando il pallone a Ridolfi. Marcucci, Ridolfi, con calma il primo possesso della Pisana, che con un passaggio orizzontale regala il pallone al Penta Pomezia, che prova a mettere la palla forte in mezzo, ma adesso può partire il contrattacco della Pisana con Squadrani che si gira sulla sinistra, appoggia al proprio compagno il numero 3 Marcucci, che prova a tirare, il pallone finisce alla destra del palo. Nessun problema per il numero 12 Casagrande. Maccarinelli centralmente trova molto bene il numero 9 Valente, che si gira, protegge palla e scarica dietro per Valenza. Valenza centralmente scarica sulla destra per Pucino, che va dal numero 9 che si riesce a girare bene, perde il contrasto e può partire Squadrani in contropiede. Squadrani porta palla, prova il doppio passo, è molto bravo però a fermare tutto il numero 2 Maccarinelli. È rimasto intanto a terra il numero 9 Valente, che è costretto a chiedere il cambio. Al suo posto entra Tarantino. Maccarinelli, Valenza, Maccarinelli porta avanti il pallone e ritorna da Valenza. Pucino,
Valenza prova ad andare di prima verso il centro, ma è molto attento Ridolfi. Valenza, Maccarinelli con il sinistro riesce a imbucare centralmente per Tarantino che non riesce a proteggere il pallone. Tagliacozzo interviene spedendo il pallone in rimessa laterale. Pucino subito al centro, Tagliacozzo stoppa di petto e si riesce a girare con il destro, rientra Tagliacozzo, cambia gioco dove trova Ridolfi che stoppa il pallone. Ridolfi va con il destro, perde il pallone, ma la Pisana riesce comunque a guadagnare un calcio d'angolo. Tagliacozzo chiama lo schema, scarica dietro per il numero 3 che prova la conclusione, ci mette una pezza a Casagrande che manda il pallone oltre la traversa. Secondo calcio d'angolo consecutivo per la Pisana, sempre con Tagliacozzo sul punto di battuta per il numero 10 che la mette forte in mezzo, non arriva l'intervento vincente di Squadrani, il pallone finisce in fallo laterale in favore del Penta Pomezia. Maccarinelli con il sinistro imbuca centralmente per Tarantino che perde il pallone perché è pressato molto bene da Tagliacozzo. La Pisana guadagna un'altra rimessa laterale. Ridolfi, Tagliacozzo, Marcucci, Tagliacozzo, Squadrani riesce a stoppare il pallone, a tenerlo in campo, no, forse è uscito, infatti l'arbitro segnala con qualche secondo di ritardo il fallo laterale in favore del Penta Pomezia. Pucino, Casagrande con il pallone tra i piedi, va da Valenza che riesce a proteggere il pallone, a girarsi sul destro. Valenza poi pressato da Squadrani, perde palla, Squadrani va con il sinistro, Squadrani prova la puntata, altro buon intervento di Casagrande che con una spaccata riesce a mandare in calcio d'angolo. Va a battere Tagliacozzo, il terzo calcio d'angolo della partita della Pisana, scucchiaia fuori verso Marcucci che stoppa con il destro e per non rischiare preferisce tornare da Silvi. Silvi guarda il movimento dei compagni, lancia lungo con il sinistro a cercare Squadrani e lascia scorrere Valenza e non crea nessun pericolo la Pisana alla porta del Penta Pomezia. Casagrande, Valenza, di prima da Pucino che prova a imbucare centralmente ma attento Marcucci, torna poi dal portiere Silvi che di sinistro serve Tagliacozzo che prova ad andare di prima, è buona l'interdizione di Maccarinelli che manda in fallo laterale. Marcucci, Ridolfi, Tagliacozzo, Ridolfi si gira e scarica su Marcucci. Squadrani può andare uno contro uno, prova a rompere un raddoppio, ci riesce, rientra sul sinistro, arriva il terzo giocatore del Pomezia a mandare il pallone in rimessa laterale. Ridolfi sul punto di battuta, aspetta il movimento di Marcucci che viene atterrato da Valenza, sarà calcio di punizione in favore della Pisana. Marco, primo palo. Daniele, secondo palo. Marcucci per Ridolfi. Tagliacozzo per Ridolfi. Arriva il fischio dell'arbitro. Tagliacozzo, un secondo palo per Ridolfi che cicca il pallone, rimessa laterale in favore del Penta Pomezia. Se parte da Marco, se no. Casagrande con il destro va vicino da Valenza che viene anticipato da Squadrani che però non riesce a controllare il pallone trascinandolo in rimessa da fondo. Rischio del Penta Pomezia, ancora Casagrande, va corto da Maccarinelli che rientra verso il centro con un buon break, serve Tarantino, fermato bene da Ridolfi.
Pucino, Valenza, Non c'è l'appoggio, sali, sali! Pucino, ritorna da Valenza che prova ad andare in profondità, ma il passaggio viene bloccato abilmente dalla difesa della Pisana, che riconquista il pallone poi con Silvi. Riparte da Ridolfi sulla sinistra. Tagliacozzo, Marcucci, Tagliacozzo. Ridolfi appoggia di nuovo a Tagliacozzo, molto attivo in questo inizio di partita. Marcucci stoppa con il destro e torna sulla sinistra da Ridolfi, che punta il proprio avversario, riconquista però il pallone. Il numero 4 del Penta Pomezia, che viene fermato dal raddoppio della Pisana, che riesce anche a ripartire con un buon disimpegno. Il pallone arriva sulla sinistra da Squadrani, che cambia gioco. Impreciso il passaggio del numero 9, sarà rimessa in favore del Penta Pomezia. Maccarinelli cambia gioco verso Valenza. Valenza può andare forse 1 contro 1 con Tagliacozzo, preferisce tornare da Maccarinelli che stoppa di sola, salta Squadrani. Maccarinelli è costretto a tornare indietro verso Valenza, che perde però molti metri e va al lancio lungo centrale molto rischioso. Infatti interviene Ridolfi che allunga per Tagliacozzo. Marcucci, ancora Tagliacozzo, fermato però dal buon intervento di Tarantino, che in qualche modo riesce a girarsi, a subire fallo, primo fallo commesso anche dalla squadra di casa. Maccarinelli, Valenza, il ritmo è molto alto in questi primi minuti. Maccarinelli, Pucino sul sinistro, Pucino, Valenza, Maccarinelli prova a girarsi con il sinistro. Maccarinelli va verso il centro, scarica verso Valenza che prova la conclusione, respinta da Silvi. Il pallone però resta in mezzo all'area di rigore, scivolata a spazzare tutto di Tagliacozzo, che salva il risultato. Riparte Squadrani, doppio dribbling di Squadrani, arriva il solito Maccarinelli a mettere ordine nella difesa del Penta Pomezia e poi ripartire adesso i Ponentini con il numero 4 che prova la conclusione. Intervento di Marcucci, a gioco pericoloso, sarà calcio di punizione in favore del Penta Pomezia. Per 2 c'è stata, il terzo. Si parla di immobili, fermo Luca. Daniele, tu al cima, Arriva il fischio dell'arbitro con Pucino che va con il sinistro, buon intervento di Silvi, prova anche Maccarinelli, il pallone viene deviato e finisce in calcio d'angolo. Simo, la prossima tu, Troppo lontano, Simo. Maccarinelli sul punto di battuta, scarica fuori per Valenza che di piatto prova a metterla in mezzo, arriva poi l'intervento di Sportoletti che non riesce a deviare verso la porta avversaria. Silvi appoggia corto da Marcucci che cambia gioco andando da Ridolfi. L'altro Ridolfi adesso, Marcucci, Ridolfi, Daniele Ridolfi, Marcucci, Simone Ridolfi adesso in possesso del pallone, scarica per il fratello. Aspetta. Adesso. Ok, così. Marcucci, Chiudi la banda, marca, bravo. Ridolfi, ancora Marcucci, si sviluppa con calma la manovra della Pisana, poi Ridolfi Simone prova a imbucare verticalmente sulla fascia laterale, ma il passaggio è sbagliato, può ripartire Maccarinelli che però sbaglia l'imbucata centrale, deve intervenire Babusci a mandare lungo, ricomincia poi Marcucci da Silvi, Ridolfi torna da Marcucci, un po' lento in questo momento il gioco della Pisana che riesce comunque a superare la metà campo e ad arrivare sulla fascia destra da Marcucci che scarica centralmente per Ridolfi, imbucata centrale per Melandri, Ridolfi, Marcucci, cambia gioco per Ridolfi che con il destro serve di nuovo Marcucci che prova ad andare centralmente dal numero 8 che si riesce a girare, salta il giocatore ma si era trascinato il pallone, rimessa laterale, quindi sarà rimessa laterale in favore del Pomezia. Attenzione,
disimpegno sbagliato del Penta Pomezia, quindi Ridolfi rientra in possesso del pallone. Marcucci, ancora Ridolfi, va sul destro Ridolfi, ottimo l'intervento di Tarantino che in scivolata riesce a impedire il peggio. Va con il destro Marcucci, alto sopra la traversa. Casagrande, Maccarinelli è costretto a buttare via il pallone, sarà rimessa laterale in favore della Pisana che intanto cambia qualche giocatore, è entrato in campo Melandri, Ridolfi, Melandri, Marcucci, scucchiaiata verso il centro dove trova bene Carelli, il pallone torna verso Marcucci che prova a cambiare gioco di nuovo verso Carelli, intanto arriva il time out in favore del Penta Pomezia, si ferma quindi per la prima volta il gioco. Si ricomincerà con una rimessa laterale in favore degli ospiti, il punteggio ancora fermo sullo 0-0. Il capitano porta avanti il pallone, scarica per Babusci, Maccarinelli facilmente sulla destra da Sportoletti, passaggio un po' lento ma comunque rimedia Babusci che prova a finire un triangolo con il numero 9 che vince per un contrasto, il pallone viene riconquistato da Marcucci, rimessa laterale in favore della Pisana. Gianluca Melandri, Marcucci, Ridolfi, bravo così, Marcucci, chiudi la banda, Melandri, cambia gioco verso Ridolfi che va verticalmente da Melandri che viene anticipato bene da Sportoletti, rimessa laterale ancora in favore della squadra di casa. Luca, dopo è dentro, dopo è dentro, dopo è difesa dentro. Ridolfi sul punto di battuta, la tocca corta per Marcucci, altra rimessa laterale in favore della Pisana. Ancora Ridolfi, ancora per il movimento di Marcucci che questa volta riesce a metterla bene in mezzo e molto attenta alla difesa del Penta Pomezia. Valente, pressato, alza il pallone, non riesce però a spazzarlo. Valente, ancora spalla alla porta, prova a girarsi e lancia via e riesce anche a guadagnare una rimessa laterale. Sportoletti, Maccarinelli. Osserva il movimento dei compagni e ritorna poi da Babusci, Maccarinelli. Maccarinelli muove il pallone verso Babusci, Tarantino, Sportoletti, Babusci. Babusci prova ad andare centralmente, il passaggio però è molto rischioso e può ripartire la controffensiva di Ridolfi che viene fermato dallo stesso Sportoletti, rimessa laterale in favore della Pisana. Ridolfi, Melandri, serve Marcucci, Ridolfi, Melandri, con calma adesso la Pisana, Marcucci, Melandri, prova a imbucare centralmente per Carelli ma il passaggio è troppo lungo e finisce tra le mani di Casagrande. Babusci, Maccarinelli, supera la metà campo, imbuca centralmente per il numero 9 ma il passaggio viene deviato leggermente e finisce tra le braccia di Silvi. Melandri prova ad andare centralmente, può partire però il contropiede del Pomezia con Maccarinelli che salta nuovo, Maccarinelli rientra con il destro, scarica verso destra dove però Sportoletti si trascina il pallone oltre la linea di fondo campo.
quarto fallo intanto fischiato. Silvi, Tagliacozzo, Melandri, Ridolfi, Tagliacozzi, Ridolfi, ancora per Melandri, Carelli, Tagliacozzo, riesce a servire, Melandri che subisce fallo, sarà calcio di punizione per la Pisana. Stai a 10 metri, prima chiudi la banda. Tagliacozzo, cambia gioco e va da Ridolfi sulla sinistra, ha un pochino di spazio Ridolfi, prova a sfruttarlo, scarica di nuovo per Tagliacozzo che torna centralmente da Ridolfi, il pallone poi finisce a Carelli che torna da Melandri, Melandri salta bene l'uomo, Melandri rientra con il destro, Melandri break centrale, sbaglia poi il passaggio, Babusci può ripartire, serve molto bene il numero 9 che prova a girarsi con il tacco, ma attento Tagliacozzo che riesce a mandare in calcio d'angolo. Manca la prossima. Babusci sul punto di battuta, scarica fuori per Maccarinelli che cicca il tiro, può partire Carelli in contropiede, Carelli con il destro e da solo in mezzo a tre, Carelli fermato da Maccarinelli, può partire il contropiede con Babusci che prova il destro, alto sopra la traversa. Tagliacozzo, Ridolfi, Tagliacozzo, Melandri, Carelli, Melandri, si velocizza il ritmo del gioco della Pisana che adesso con Ridolfi va centralmente da Carelli che lo serve di nuovo di tacco. Ridolfi prova a cambiare gioco, arriva l'intervento del numero 9, rimessa laterale comunque in favore della squadra di casa. Tagliacozzo, Melandri, Ridolfi, Tagliacozzo, adesso in possesso del pallone, Carelli, fermato regolarmente da Reale. Babusci, Reale per Pucino, Babusci con il sinistro da Pucino che va centralmente dal numero 9 Valente che riesce a scaricare per Reale che però perde il pallone, può partire il contropiede della squadra di casa con Ridolfi che prova la puntata di destra, arriva anche la parata di Casagrande, recupera poi il pallone Tagliacozzo che serve sulla sinistra, Melandri, passaggio però verso Ridolfi è troppo lungo, sarà rimessa laterale per gli ospiti. Babusci, Reale, Pucino, Tarantino, si gira da Reale, il pallone sbuca dalle parti di Pucino che non riesce a concludere verso la porta. Tagliacozzo, Melandri, Ridolfi, Carelli, Tagliacozzo, Ridolfi, Tagliacozzo sulla fascia sinistra, prova a rientrare Tagliacozzo, rimessa laterale per la Pisana, sarà time out chiamato dall'allenatore della scuola di casa. Si riprenderà con una rimessa laterale in zona offensiva per la Pisana calcio a 5, il punteggio è ancora bloccato sullo 0-0. Ridolfi, Tagliacozzo la mette forte in mezzo, è buono l'intervento di Casagrande, arriva però sulla ribattuta Ridolfi, calcio d'angolo. Ridolfi, per l'altro Ridolfi che perde qualche metro per la pressione di Tarantino, Ridolfi prova ad andare da solo, vince un paio di contrasti, poi si trascina il pallone in fallo laterale.
Valenza, Casagrande, prova a lanciare lungo ma Ridolfi attento, Pucino, anche questo passaggio è intercettato, arriva poi Ridolfi a spazzare via il pallone. Marco, Frigidi che viene a calciare. Frigidi verso Ridolfi. Pucino, Reale, Valenza, torna da Reale che ha qualche difficoltà a scaricare per i compagni e infatti poi perde palla il Pentapomezia con Squadrani che parte in contropiede, Ridolfi prova a metterla sul secondo palo, arriva ancora l'intervento di Casagrande. Ridolfi, scucchiaia per l'altro Ridolfi che stoppa il pallone, prova a tirare di punta ma è attento all'intervento di Casagrande che poi lancia lungo per il movimento di Tarantino ma ci arriva bene il capitano. Valenza, Reale, Pucino, Valenza, Pucino cambia gioco verso Tarantino che sbaglia però il passaggio di prima e Tagliacozzo che stava partendo in contropiede, subisce fallo. Tagliacozzo, Ridolfi, passa il pallone al numero 10 e poi va al cambio con Marcucci. Ridolfi da Marcucci, ancora Ridolfi, Tagliacozzo scarica per Marcucci che prova a servire poi il movimento in verticale di Tagliacozzo ma il passaggio è leggermente troppo lungo, si riprenderà con una rimessa da fondo campo per Casagrande che lancia lungo sulla sinistra, arriva l'intervento di Marcucci, il pallone si alza a campanile e finisce addirittura fuori dal campo. Casagrande va al lancio lungo verso Pucino, esce di testa Silvi, attento, pallone finisce tra i piedi di Ridolfi, cambia gioco Squadrani, Marcucci, Ridolfi, Tagliacozzo, Marcucci, Ridolfi, si sviluppa da lato a lato il gioco della Pisana che cerca lo spazio vincente per passare in vantaggio ma in questo momento il Pentapomezia si sta difendendo in maniera molto ordinata. Squadrani prova ad andare verticalmente da Tagliacozzo, il passaggio però viene toccato da Pucino e finisce rimessa laterale. Marcucci, Ridolfi, sbagliato il passaggio di Ridolfi per Marcucci, rimessa laterale per il Pentapomezia, se ne occuperà Valenza. Maccarinelli cambia gioco verso Pucino, Pucino fermato da Ridolfi, il pallone poi torna in qualche modo tra i piedi di Maccarinelli, Valenza ha un po' di spazio, Valenza punta il proprio avversario che è molto bravo a fermarlo, può partire forse in contropiede adesso la Pisana, il passaggio orizzontale rischiosissimo, è rischiato di essere intercettato, adesso il pallone finisce tra i piedi di Tarantino che può andare 1 contro 1, Tarantino rientra sul sinistro, Pucino si gira di tacco ma perde palla, Ridolfi protegge il pallone e ricomincia da Tagliacozzo che batterà una rimessa laterale in favore della squadra di casa. Marcucci, Tagliacozzo, Ridolfi, può andare 1 contro 1, Ridolfi sulla fascia sinistra, rientra verso il centro, Ridolfi, ottimo intervento in 2 tempi di Casagrande, che poi lancia lungo verso Tarantino, ma il pallone è leggermente troppo lungo, quindi sarà rimessa al fondo per Silvi. Silvi, Marcucci, Squadrani sulla stessa verticale, prova a saltare Maccarinelli senza successo, Maccarinelli porta avanti il pallone, pressato da Squadrani, trova un'imbucata centrale verso Sportoletti, ma Tagliacozzo non ha difficoltà a ricominciare da Silvi. Con il destro cambia gioco Silvi verso Squadrani che sbaglia lo stop. Sportoletti, Maccarinelli, Valenza, verticalmente il pallone intercettato da Ridolfi, vince però il contrasto Valenza che torna da Maccarinelli che sbaglia però l'aggancio, sale la pressione della Pisana.
Marco davanti, Marco. L'arbitro ha appena assegnato 2 minuti di recupero mentre Marcucci va con il destro. Tagliacozzo per il movimento di Marcucci che prova a rimetterla in mezzo, ma Valenza non si fa sorprendere. Tagliacozzo tocca ancora per Marcucci che prova la conclusione deviata, no, sarà rimessa dal fondo per Casagrande. Marcucci, sinistro, 3 prendi. Ok. Casagrande, Maccarinelli. Osserva il movimento di Pucino ma non riesce a servirlo, rischia poi di perdere il pallone sul pressing di Ridolfi, ma il Penta Pomezia se la cava con una rimessa laterale. Casagrande va a lungo con il destro a cercare Valenza, attento Marcucci che trova Squadrani che però perde il pallone con Valenza. Valenza prova ad andare 1 contro 1 e scarica per Maccarinelli che riesce a trovare Pucino. Lancio lungo di Sportoletti, fuori misura, rimessa laterale, anzi da fondo per la Pisana. Silvi da Marcucci, Tagliacozzo, Ridolfi, Marcucci, Tagliacozzo, Squadrani. Sul pressing di Maccarinelli che non si fa mai sorprendere, riparte il contropiede del Penta Pomezia. Marcucci, ottimo intervento di testa. Tagliacozzo, Squadrani prova a cambiare gioco di sinistro dove Ridolfi subisce fallo, il fallo di Sportoletti. Esce Squadrani intanto e entra Carelli. L'arbitro però sancisce la fine del primo tempo, il punteggio è ancora bloccato sullo 0-0. Arriva il fischio d'inizio dell'arbitro del secondo tempo. Valenza, Maccarinelli con il sinistro. Maccarinelli in buca centralmente, molto bene per il numero 4 che tenta un colpo di tacco e attento Silvi. Pucino cambia gioco andando da Valenza che ha molto spazio a disposizione. Valenza prova la puntata, non crea pericoli alla porta, è difesa da Silvi. Marcucci, Tagliacozzo, Ridolfi, Tagliacozzo, Marcucci, torna da Ridolfi che ricomincia da Tagliacozzo che serve Squadrani, il pallone finisce tra i piedi di Valenza che può puntare Marcucci, Valenza di suola, guarda il movimento dei compagni e serve a Maccarinelli, il pallone viene stoppato male, anzi non stoppato dal capitano del Pomezia. Ridolfi, Tagliacozzo, Ridolfi, Tagliacozzo, Tagliacozzo torna da Marcucci, Squadrani, stesso quintetto che ha iniziato la partita. Ridolfi, Squadrani, sale adesso la pressione del Penta Pomezia e Tagliacozzo è costretto a cambiare gioco, andare verso Marcucci che anche lui è pressato ma riesce a servire bene Squadrani che si alza il pallone che finisce poi tra le braccia di Casagrande. Maccarinelli, Valenza si può girare e puntare l'uomo, Valenza prova la puntata, è buono ancora l'intervento di Silvi. Pucino, buon inizio di secondo tempo della Pisana, del Penta Pomezia, attenzione, passa il pallone, Maccarinelli, può partire il contropiede. Valenza cambia gioco da Pucino, che trova il numero 4 Tarantino che si gira in mezzo a due e viene fermato da Tagliacozzo. Disimpegno efficace della Pisana che può partire il contropiede con Tagliacozzo che serve verticalmente Squadrani che prova la conclusione immediata e ottima la scivolata di Valenza che manda in calcio d'angolo. Squadrani sul punto di battuta. Marcucci, Ridolfi col destro torna da Marcucci,
il passaggio verticale di Marcucci è fermato, può partire Valenza, ottimo inizio secondo tempo del Penta Pomezia, riconquista però palla, Marcucci cambia gioco verso Squadrani che ha un pochino di spazio a disposizione, serve Ridolfi verticalmente al limite dell'area di rigore, Ridolfi prova ad andare con il destro e trova l'opposizione di Pucino, Ridolfi ricomincia la Tagliacozzo, Squadrani contro Maccarinelli, lo salta Squadrani, ottima uscita di Casagrande che riesce a salvare il risultato. Tagliacozzo sul punto di battuta, scarica fuori per il tiro di Marcucci, raso terra, parte il contropiede del Penta Pomezia con Tarantino che subisce fallo, il primo fallo fischiato in favore dei ponentini. Maccarinelli viene restituito il pallone, poi va dal numero 10 Tagliacozzo, riconquista palla, prova a servire in uno spazio piccolissimo Squadrani, ma attento Tarantino. Marcucci, Tagliacozzo, torna da Marcucci che osserva il movimento e l'inserimento di Tagliacozzo, ma il pallone viene intercettato da Valenza. Squadrani, tocca appena per Marcucci, sarà controfallo. Valenza, Maccarinelli porta avanti il pallone. Sono passati 4 minuti dall'inizio del secondo tempo, il punteggio è ancora fermo sullo 0-0, mentre la Pisana ha commesso il secondo fallo del suo secondo tempo. Lascia quello che batte Marco, scala, Marcucci, sali, guarda come stanno messi. Un solo giocatore in barriera è Pucino, cambia gioco verso Maccarinelli. Maccarinelli rientra su sinistro, Maccarinelli prova la conclusione, larga, lancio lungo di Silvi per Ridolfi, Maccarinelli attento, cerca di disimpegnarsi, contrasto vicino all'out di destra e Tagliacozzo riconquista il pallone servendo Marcucci, Marcucci porta avanti palla, serve Ridolfi, Tagliacozzo, Marcucci, centralmente per Tagliacozzo, è ottimo l'intervento, attenzione il pallone finisce di nuovo dopo un rimpallo tra i piedi di Tagliacozzo che con un destro in diagonale riesce a fulminare Casagrande, a portare in vantaggio la Pisana calcio a 5. Ecco il primo gol della partita, 1-0. Come prima, a disposizione come prima con Macca, Nonostante un buon inizio di secondo tempo del Penta Pomezia è passato in vantaggio la Pisana calcio a 5, la prima opportunità. Valenza salta l'uomo sulla sinistra, Valenza viene poi fermato in scivolata da Tagliacozzo. Tagliacozzo serve fuori Maccarinelli, Maccarinelli va con il sinistro e il pallone rimbalza sul palo e prende una strana traiettoria, può ripartire Carelli sulla fascia destra, Carelli la mette sul secondo palo. È ottimo l'intervento di Tarantino che anticipa di un pelo Tagliacozzo. Pucino, Valenza cambia gioco per Maccarinelli che sbaglia un altro stop. Sarà la prossima. Ridolfi per Ridolfi, Melandri per Simone Ridolfi che va da Daniele Ridolfi, Melandri sbaglia lo stop, rimessa laterale in favore del Pomezia. Maccarinelli, il capitano, prova a reagire servendo Reale. Reale riesce a trovare uno spazio centrale dove cerca di girarsi Pucino che non subisce fallo, può partire quindi la transizione offensiva della Pisana calcio a 5, ma non va bene l'azione, quindi ricomincia il Penta Pomezia.
Sali, sali. Valenza. Vieni qua. Simo, vieni qua. Maccarinelli, Valenza, Vai, ancora, gira, gira. Vieni, Reale. Fernando. movimento sulla fascia destra di Pucino che poi va da Maccarinelli che torna centralmente da Reale, che di tacco va da Valenza che cambia gioco di prima verso Maccarinelli, servito ancora Reale, ancora da Valenza, Fuori, amo. Bravo, Simo. rimessa laterale in favore della squadra ospite. Gira, gira. Pensa, gioca Simo, dai. Gira da là. Entra. Pucino, Maccarinelli, però far passare un pallone centralmente, ma attenta alla difesa della Pisana con Ridolfi che può ripartire. Chiede ordine adesso la manovra offensiva della Pisana, rischia di perdere palla il capitano prima di scaricare di tacco per Ridolfi. Sei su, Macca. Melandri, Eccolo, eccolo così. anticipato Carelli dal buon intervento difensivo di Valenzi. Ridolfi, Melandri, Chiudi la banda. Buono, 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 chiudi la banda. Ridolfi centralmente da Melandri che ha qualche problema con lo stop ma riesce a ricominciare da Ridolfi che serve l'altro Ridolfi. Maccarinelli rientra in possesso del pallone, subisce una spinta e ricomincia da Reale che di prima serve Pucino. Pucino prova ad andarsene sulla fascia destra, sarà rimessa laterale in favore della Pisana. Dai, Aldo. Ridolfi, Melandri, Su, comincia a salire. Aspetta, Simo. Se no si bucano centro. Eccolo. Bravo. guadagna metri la Pisana, passata in vantaggio pochi minuti fa. Ridolfi, dall'altro Ridolfi, Melandri, Adesso. Chiudi la banda. Simone Ridolfi, Bravo. Carelli anticipato ma il pallone finisce di nuovo dai piedi di Ridolfi che serve di nuovo Carelli. Carelli se ne va da solo con il sinistro, il pallone bacia il palo e dolcemente entra in rete e arriva così il raddoppio della Pisana calcio a 5 che in pochi minuti ha siglato due gol importantissimi, 2-0. Chiama adesso il time out l'allenatore della squadra ospite, si ferma quindi il tempo sul punteggio di 2-0 per la Pisana. Ricomincia la partita sul punteggio di 2-0 per la Pisana che in pochi minuti ha realizzato due reti. Reale verso Pucino, arriva l'intervento pulito di Ridolfi. Reale, Maccarinelli. Reale, il passaggio viene intercettato da Melandri, ancora Reale, Maccarinelli, Valenzi, Maccarinelli con il sinistro, prova ad andare sul secondo palo con un tiro rasoterra e attento Melandri. Maccarinelli scarica fuori verso Valenza che con il destro cambia gioco da Reale, Reale prova una puntata e guadagna un calcio d'angolo. Scarica fuori Reale verso Valenza che non trova spazio per tirare e quindi è costretto a ricominciare sul pressing di Ridolfi. Reale, scucchiaia verso Valenza che stoppa il pallone, la protegge, prova a girarsi in mezzo a due ma il raddoppio dei due fratelli Ridolfi è vincente, sarà rimessa laterale in favore del Pomezia. Entra intanto in campo Babusci, pallone finisce sul sinistro di Maccarinelli che gira verso Pucino, Pucino doppio passo, rientra poi verso Babusci, Maccarinelli, Babusci, Maccarinelli con il sinistro, Maccarinelli, tiro contrastato e sarà rimessa laterale ancora per gli ospiti. Allora, prossima. Babusci sul punto di battuta, va da Reale che con il destro serve Maccarinelli che ricomincia da Reale. Pucino, 1 contro 1, Pucino rientra con il destro, serve Maccarinelli, si sviluppa velocemente l'azione del Pomezia che riesce a arrivare sul fondo a guadagnare un calcio d'angolo.
Pucino scarica fuori da Maccarinelli che stoppa e serve di nuovo Pucino che la mette in mezzo per Reale che non riesce a girare in maniera precisa verso la rete. Ridolfi per Simone Ridolfi, Daniele Ridolfi, Melandri, da Ridolfi che con calma serve di nuovo Melandri, non ha fretta naturalmente, la Pisana va a lancio lungo verso Ridolfi che riesce a stoppare di spalla e dopo un contrasto può ricominciare il contropiede del Pentapomezia che serve sulla destra Reale, Reale prova a metterla forte sul primo palo ma non crea nessun pericolo a Silvi. Dalla prossima su! Simone, alla prossima. Dai, oh! Melandri per Ridolfi. Rimane intermedio, aspetta. Siamo intorno alla metà del secondo tempo, il punteggio è sul 2-0 per la Pisana calcio al 5. Ridolfi pressato da Sportoletti è un po' in difficoltà, infatti perde il pallone. Maccarinelli, Babusci, torna da Maccarinelli che gira. Adesso il pallone finisce sulla fascia destra, Reale che torna da Maccarinelli, viene servito di nuovo Reale, ancora il capitano sul sinistro, tacco per Sportoletti che gira da Reale. Con calma! Babbu, fate vedere, bravo! Reale per Sportoletti che prova ad andarsene sulla fascia destra, il pallone dopo un rimpallo finisce di nuovo tra i piedi di Reale che guadagna un calcio d'angolo dopo la scivolata provvidenziale di Ridolfi. Sportoletti si occupa del calcio d'angolo, la mette forte in mezzo, in spaccata Silvi riesce a bloccare il pallone e serve Melandri. Daniele Ridolfi, lancio lungo verso Carelli che non riesce a girarsi per l'intervento efficiente ed efficace di Reale. Carelli però riconquista il pallone e una conseguente rimessa laterale. Bravo Rabbi! Dai Sandro! Lì, in mezzo sto! Un lungo! Sì! Vai! Dai che nostro! Dai. Controfallo in favore dei Ponentini. Marcucci ultimo! Daniele, vai! Sportoletti verso Maccarinelli. Controfallo. Perde molto tempo in questo momento il Pentapomezia che deve cercare di accorciare il prima possibile il risultato. Marcucci, Melandri, Marcucci sfrutta il contromovimento di Melandri che stoppa molto elegantemente ma viene fermato da Reale che ha avuto un ottimo impatto sulla partita. Maccarinelli proprio da Reale. Sportoletti, Maccarinelli, movimento in diagonale di Reale che apre il gioco su Sportoletti, il pallone viene imbucato verso Maccarinelli, gli arriva soltanto in un secondo momento, può ripartire Squadrani in contropiede, non riesce però a saltare il raddoppio di marcatura del Pomezia che riconquista palla con Babusci, serve sulla fascia destra Maccarinelli che di prima è costretto a tornare da Sportoletti. Reale, Sportoletti di esterno verso Maccarinelli che appoggia dolcemente di sinistro a Reale. Maccarinelli torna da Babusci, giro palla adesso affidato a Sportoletti che a sua volta torna da Reale. Babusci cambia gioco per Maccarinelli che la mette forte sul secondo palo ma è efficiente l'intervento della difesa. Squadrani può partire da solo, 1 contro 1, Squadrani non riesce a tirare il pallone sotto le gambe di Casagrande che riesce a deviare e a mandare in calcio d'angolo. Melandri batte fuori, alta verso Maccarinelli che intercetta e parte incredibilmente il contropiede del Pentapomezia, il pallone arriva sul secondo palo ma è fondamentale la scivolata di Melandri. Calcio d'angolo adesso, anzi rimessa laterale affidata a Sportoletti che scarica su Maccarinelli che non riesce a concludere verso la porta. Babusci, Maccarinelli, Reale vicino all'area di rigore, Reale
ancora rimessa laterale in favore del Pomezia. Reale scarica a Macchiarinelli, Babusci si allarga sul sinistro, tiro ribattuto ma si torna da Macchiarinelli. Reale, Macchiarinelli per Sportoletti che entra sul destro e scarica su Babusci che scivola ma rimane in possesso del pallone. Sportoletti ancora da Babusci, prova a metterla in mezzo e attento Ridolfi e il pallone poi finisce tra le mani di Casagrande. Macchiarinelli si gira con il sinistro, serve Reale, Babusci, Sportoletti può andare 1 contro 1 contro Ridolfi, trova il destro, il pallone finisce sul secondo palo da Macchiarinelli, ma è un'ottima quella la chiusura sul secondo palo di Silvi. Pallone battuto fuori per Sportoletti che serve in mezzo Reale che non riesce a girare in rovesciata. Silvi da Tagliacozzo che viene pressato da Tarantino che riesce a deviare rimessa laterale. Silvi con il sinistro lancia lungo, troppo lungo. Babusci sul pressing della Pisana è costretto a spazzare via per evitare problemi peggiori. Marcucci, Tagliacozzo di prima verso Squadrani, uscita provvidenziale di Casagrande. Babusci, Sportoletti si allunga troppo il pallone trascinandolo, rimessa laterale. Ridolfi da Tagliacozzo, Marcucci, Ridolfi centralmente. Ridolfi si propone per Marcucci che torna da Ridolfi, che torna ancora da Marcucci, molti passaggi orizzontali davanti alla porta. Ridolfi questa volta non riesce a ritornare da Marcucci, pressato da Sportoletti. Marcucci ancora in possesso del pallone, no scusate, rimessa laterale in favore della Pisana. Poco meno di 10 minuti da giocare. Squadrani si gira con il sinistro ma Macchiarinelli attento, riconquista il pallone. Sportoletti, Macchiarinelli sul sinistro, Macchiarinelli, entrata in scivolata rischiosa di Tagliacozzo e sarà calcio di punizione per il Pentapomezia. Fischia l'arbitro e parte Valenza con il destro. Valenza puntata che finisce alta sopra la traversa. Lancio centrale di Silvi che trova bene Squadrani che vince il rimpallo e se ne va sulla fascia destra. Squadrani salta anche un altro difensore e poi riesce a siglare il terzo gol della partita. Ottima azione personale di Squadrani che ha messo in ghiaccio la partita. 3-0 per la Pisana calcio a 5. Pucino, Valenza, Pucino, Valenza, Macchiarinelli prova a reagire nonostante il triplo svantaggio. Pentapomezia, Pucino, Casagrande, forse colpevole sul gol del 3-0. Macchiarinelli perde il pallone sul pressing di Ridolfi che va verso il centro ma Valenza riesce a riconquistare palla
e a ricominciare da Maccarinelli che gira velocemente da Pucino che prova ad andare in verticale da Tarantino, ma il pallone finisce rimessa di fondo. Lancio lungo di Silvi sulla fascia sinistra per Carelli che la mette giù molto dolcemente. Carelli protegge palla sul pressing di Maccarinelli. Il pallone rimane lì e poi finisce rimessa da fondo campo. Lancio lungo di Casagrande alle spalle della difesa, ma è buon ruscello di Silvi. Carelli, Tagliacozzo, si sposta il pallone sul destro e torna da Marcucci. Ridolfi prova il lancio lungo proprio a cercare Tagliacozzo, ma Maccarinelli riesce a deviare e a mandare rimessa laterale. Tagliacozzo orizzontalmente da Marcucci che lancia lungo verso Carelli che stoppa il pallone di testa. Carelli 1 contro 1, parata di Casagrande. Pucino, Maccarinelli, break centrale, allarga sulla destra per Pucino, il passaggio è troppo lungo. Lancio di Marcucci a cercare Carelli, il passaggio intercettato da Maccarinelli. Pucino, doppio passo, torna da Maccarinelli che di prima serve Valencia. Valenza triangolo con Tarantino che torna da Valenza. Maccarinelli, Pucino, Maccarinelli, Valenza, Tarantino, Pucino, ancora Valenza, guadagna metri il Pomezia con Valenza che torna centralmente da Pucino, non trova spazio il Pomezia che prova a far girare il pallone con calma. Pucino, Tarantino forse trattenuto, l'arbitro non fischia, si può ricominciare. Marcucci, Ridolfi non riesce a saltare Pucino che guadagna una rimessa laterale. Reale, Valenza, Reale, Pucino con il sinistro, prova poi a servire verticalmente Tarantino, ma Tagliacozzo non ha ancora sbagliato un colpo. Silvi, lancio lungo per evitare i guai peggiori. Valenza, Reale, Pucino prova il sinistro, niente da fare. Pucino scambia molte volte con Valenza. Pucino centralmente da Tarantino, si chiude il triangolo, intanto l'arbitro fischia un fallo della Pisana, sarà punizione dal limite. Vieni veloce. No, sì, sta. Veloce! Dopo molto tempo l'arbitro riesce a fischiare Valenza con il destro, intervento di Silvi, il pallone sulla ribattuta viene respinta ancora dalla difesa, il punteggio rimane sul 3-0. Portiere di movimento per il Pomezia che tenta il tutto per tutto. Valenza, Reale, Babucci, Reale, Aspetta, pazienza, vai adesso.
Reale con il destro da Babusci che serve in mezzo, Pucino che prova a calciare ma il pallone viene ribattuto ancora una volta dalla difesa della Pisana. Attaccati, non lo fa uscire! Sono loro, non è che potremmo scappare. Valenza, Reale di esterno, prova ad andare da Sportoletti ma il passaggio è troppo lungo. Via Pazzo, non gioca qua, via Pazzo! Via Pazzo, non gioca qua! Silvi lancia lungo, trova bene Carelli che prova la conclusione 2 volte, la respinta di Casagrande, sarà calcio d'angolo. Pallone sul secondo palo, respinto da Casagrande, riparte Sportoletti, Sportoletti può andare 2 contro 1, arriva l'intervento di Marcucci che è provvidenziale. Portiere fuori, portiere fuori, portiere fuori, Rombo che gira, Rombo Come prima! Reale, Contrario! Babusci, Vabbè, ormai stiamo così. Reale, Babusci, il pallone è troppo lungo, Vieni, Babù, grazie! via sta palla, via sta palla! Tagliacozzo, passaggio completamente fuori misura, Reale, Babusci, Vieni qua! Reale, Babù, vieni qua! verticalmente da Pucino che prova a metterla di prima e mezzo ma non trova l'aggancio col pallone. Bravo, prendi, stai su! Corto intermedio! Silvi lancia lungo da Carelli che stoppa di coscia e si gira sul destro, gran colpo di tacco verso Marcucci ma è ottimo anche il ritorno di Pucino. 3 contro 2 adesso del Pomezia con Valenza che può andare verso il fondo, Tagliacozzo in scivolata, riesce a salvare il risultato. Laterale! Babù, sali! Non la battere Vieni, sali Aldo! Sportoletti. Sali, Aldo! Per una delle ultime occasioni della partita, Reale, Babusci, Stringi, Simo! Pucino in area di rigore, Marcucci senza problemi riesce a vincere il contrasto e a calciare ma il pallone finisce sul palo, grande occasione per il 4-0. Arriva adesso il fischio finale dell'arbitro che pone fine all'incontro. La Pisana calcio a 5 ha vinto per 3-0 questa partita molto difficile grazie a un grande secondo tempo e sale quindi a 18 punti in classifica.